Ciao! Domenica sarà il 25 gennaio. Giorno del patrono di Flero. Il 25 gennaio, infatti, è dedicato alla conversione di San Paolo Apostolo. Ma diamo un cenno di storia e cultura. Saulo, questo il suo nome di nascita, era ebreo e rappresentante dei farisei, quindi persecutore dei primi cristiani. Mentre percorreva la via di Damasco, dove si erano nascosti i cristiani, all'improvviso venne avvolto da una luce dal cielo e cadendo a terra udì Gesù che gli manifestò la sua volontà. Questo evento lo portò alla conversione e, colmo di Spirito Santo, iniziò la sua predicazione proprio da Damasco. Tutto ciò è rappresentato dalla pala dell'altare maggiore della chiesa di parrocchiale, che raffigura proprio San Paolo caduto da cavallo. L'opera è stata realizzata dal pittore Grazio Cossali, originario di Orzinuovi, proprio nel Bresciano, dove nacque nel 1563. Buon patrono a tutti i fleresi! Ciao!